Tento la fuga in tram verso le 6 del mattino, dalla bottiglia d'Orzata dove galleggia a Milano. Non fu difficile seguirlo, il poeta della bacina, la sua anima accesa mandava luce di lampadina. Incendiarono il letto sulla strada di Trento, riuscì a salvarsi dalla sua barba un pettirosso da combattimento. I polacchi non morirono subito inginocchiati agli ultimi semafori, li facevano il trucco alle troie di regime lanciate verso il mare. I trafficanti di saponette mettevano pancia verso est, che si convertiva nel 90, n'era dispensato nel 91. La scimmia del quarto Reich ballava la polka sopra il muro, mentre si arrampicava le abbiamo visto tutto il culo. La piramide di Cheops vuole essere ricostruita in quel giorno di festa, masso per masso, schiavo per schiavo, comunista per comunista. La domenica delle salme non si udirono fucilate, il gas esilarante presidiava le strade. La domenica delle salme porta via tutti i pensieri e le regine del tuo colpa affollarono i parrucchieri. Nella solata galera patria, il secondo secondino disse a Baffi di Sego che era il primo: si può far domani se il far del mattino. E furono inviati messi tanti cavalli, cani ed un somaro ad annunciare l'amputazione della gamba di Renato Curcio, il Carbonaro. Il ministro dei temporali in un tripudio di tromboni auspicava democrazia con la tovaglia sulle mani, le mani sui coglioni. Voglio vivere in una città dove all'ora dell'aperitivo non ci siano spargimenti di sangue e di detersivo. A tarda sera io e il mio illustre cugino De Andrade eravamo gli unici cittadini liberi di questa famosa città civile, perché avevamo un cannone nel cortile, un cannone nel cortile. La domenica delle salme nessuno si fece male, tutti a seguire il feretro del defunto ideale. La domenica delle salme si sentiva cantare: quanto è bella la giovinezza, non vogliamo più invecchiare, non vogliamo più invecchiare, non vogliamo più. I viandanti si ritirarono nelle catacombe, accesero la televisione e ci guardarono cantare. Per una mezz'oretta ci mandarono a cagare. Voi che avete cantato sui trampoli in ginocchio col pianoforte a tracolla vestiti da Pinocchio, voi che avete cantato per i Longobardi, per i centralisti, per l'Amazzonia, per la pecunia. Voi che avevate voci potenti, lingue allenate a battere il tamburo, voi che avevate voci potenti, adatte per il vaffanculo. La domenica delle salme gli addetti alla nostalgia accompagnarono tra i flauti il cadavere di Utopia. La domenica delle salme fu una domenica come tante. Il giorno dopo c'erano i segni di una pace terrificante, di
una pace terrificante, di una pace